Portatemeli subito qui! Per colpa vostra abbiamo perso la partita del secolo! Ora andate, razza di buoni a nulla, e ritornate con i migliori paladini del mondo! La rivincita deve essere mia! Sono o non sono Carlo Magno! Sono Carlo, Carlo Magno, re dei franchi e dei latini! Mangio, bevo e faccio il bagno e comando i paladini! Sìììì! Com'è bello comandare da ciascun farsi obbedire, alla fine sentirsi dire ogni volta signor sì! No, non è bello per niente! Che cosa? Farsi sempre comandare e doverete a voi dire, non poter altro che dire ogni volta signor sì! Ah, è così? Sì! E allora, visto che sono il re, prima vi faccio tagliare la testa, poi me la riattacco e vi faccio impiccare, poi vi ingozzo di cibo fino a farvi crepare, e poi vi faccio... Ma, sire, stavamo solo scherzando! Sempre al vostro servizio, maestà! Sì, sì, anch'io! E allora andate! Sei a zero voglio vincere! Sei a zero! Oh, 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 sire, è un po' nervoso! Guarda qua quanti cervelli, sono tanti, sono belli, conservati, archiviati, numerati, sono mille e tre, quanti ce n'è, quanti ce n'è! Sono cervelli assai importanti, sono belli e sono tanti, qua c'è un genio, là un artista, quello è un papa, e questo è un re, ma pensa a te, ma pensa a te! Ehi ragazzi, da questa parte, presto! Qui ci sono tutti i cervelli, proprio tutti e proprio quelli, sbriciolati, frantumati, trifolati, spappolati, triturati, sbrindellati, vero? Eccolo qua, l'ho trovato! È lui, è il cervello di Orlando! Presto, presto! Ora dobbiamo farglielo bere! No, no, non voglio! Sì, fermo! Per bere un cervello! Crudo, vai! Mettiamoci un po' di limone! No, no, fermo! Dai, Orlando, fai il bravo! Aia, il mio orecchio! Ai, ai, ai! Il tocco dell'Angelus già da lunga pezza suonò. A casa, Ludovico, a casa! Il tocco dell'Angelus, me la sentivo che non lo sentivo. Me la sentivo, me la sentivo. Qua, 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 anch'io lo sento! È arrivato il mio momento! Ludovico è fuori gioco e alla fine manca poco. Una penna mi è rimasta, una sola, ma mi basta! Me la stroppo, ai! E infine scrivo la parola fine! Ecco qua! Qua, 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 qua! Qua, qua, qua!